Nel girone A Piombino resta in vetta, Momenia si porta a meno 2 con una tripla di Grande che decide il big match. Steccano invece fuori casa Firenze, punita da Vigevano con Verri e Samignato che cade a Montecatini. Sesta la Sangio che batte in rimonta Cecina, settima Alba che con solidità supera Empoli nello scontro diretto. Use, prossimo avversario di Pavia che torna a vincere contro Valsesia, Oleggio risale la china e passa a Varese con un libero prezioso di Pilotti. In fondo Domodossola espugna Siena per il primo successo in trasferta. Nel girone B Orzi Nuovi forza 8, con Tassinari mattatore su una Lecco impicchiata. Primato in condominio con Cesena, vincente in rimonta su Vicenza grazie ai 31 di Raschi. Terza l'Urania, che con un 26-2 finale piega Cremona. Terzo KO di fila per Padova, che crolla a San Vendemiano. Ozzano invece fa lo sgambetto a Faenza con il 2-1 decisivo di Gigi Dordei. Due punti importanti per Bernareggio che travolge Desio, mentre Olginate in recupero espugna Crema. Fondamentale successo di Lugo su Scandiano, con l'Orva più 6 sull'ultimo posto. Dopo il primo KO stagionale, San Severo torna al successo con Teramo e arriva il primo posto matematico del girone C. A meno 10 resta Chieti di riposo, terza Fabriano che con Dri e Paparella fa solo scontro diretto interno contro Pescara. Cade Bisceglie sul parquet di Nardò, ora in piena zona playoff come Senigallia, che pure non brilla a Campli, diversamente da Corato, che fa il pokerissimo con la tripla doppia di Stella contro Porto Sant'Elpidio. KO pesante invece per Civitanova contro Ancona, ne approfitta Giulianova, in scioltezza su Catanzaro. Nel girone D Caserta ritrova il giusto passo e a Roma con la Iulla arriva il bis. Inalterato il più 4 su Palestrina che nella ripresa travolge la Luis e il più 6 su Salerno che grazie a Visnic e Diomedi e ferma Scauri ormai a corto di speranze playoff. Stringe i denti in Matera che piega in rimonta l'HSC, pesanti invece le battute d'arresto della Viola, KO nell'anticipo contro Costa d'Orlando e Napoli, irriconoscibile con la Palermo di Peroni e Giuseppe Lombardo. Il Green tiene così a distanza Valmontone che passeggia su Battipaglia, mentre Pozzoli si supera ancora e lascia Catania sola al penultimo posto.